Per non dimenticare mai. Vedi quella, la buonanza. Abbona! Lassami! Dio sbrigiamoci, aiutiamo quella ragazza. Lassamelo chiaramente, la polizia. Lassami! Lassami! Fermo, polizia! Fermo, fermo! Fermo! Fermo, fermo, polizia! Fermo, infame! Ah, va bene, ok. Ok, va bene, ok, va bene. Ciao, sono Rossana Wade. Sono stata barbaramente uccisa, violata, torturata e strangolata. Erano in tanti a volermi bene. Solo un essere che non mi sento di chiamare uomo. Solo un essere mi ha odiata. Proprio quell'uomo. Malvagio, perfido, nero fino in fondo dell'anima. Proprio quell'uomo conosciuto. Ora basta!